Rispetto all'estate 2025, in questa stagione si stanno registrando numeri più alti di zanzare positive al virus della West Nile e quindi i contagi anche nell'uomo sono maggiori, non solo nella provincia di Padova ma in tutto il Veneto. La causa è da ricercare nel clima, con le temperature elevate e la forte siccità, anche se i livelli non sono ancora arrivati ad essere come quelli registrati nell'estate 2022, la peggiore degli ultimi anni, come spiegano gli esperti dell'Istituto Zooprofilattico delle Venezie di Legnaro. Attualmente abbiamo trovato circa una settantina di pool di zanzare positive, mentre lo scorso anno erano comunque di meno. Bisogna dire che comunque questi numeri risultano più bassi rispetto a quanto registrato nel 2022, che rimane ancora l'anno con il peggiore per la West Nile, con il maggior numero di casi sia nell'uomo che nelle zanzare. Il virus non si trasmette da uomo a uomo, ma solo attraverso la puntura della zanzara comune. Il picco dei contagi e anche il picco di ritrovamenti del virus nelle zanzare è proprio questo, che è il momento in cui c'è la maggiore circolazione nel vettore. Quindi ci dobbiamo aspettare che per il mese di agosto ancora un certo numero di casi, mentre dal mese di settembre andremo ad osservare una riduzione sia delle zanzare positive, che tra l'altro saranno anche meno in termini numerici le zanzare, ma anche cominceranno a diminuire il numero di casi umani. Quindi avremo ancora una settimana o due interessata da una certa circolazione. Il virus della febbre del Nilo ormai è endemico in tutta Italia, ma sotto osservazione ci sono altre malattie tropicali trasmesse dalle zanzara tigre che possono arrivare anche nel nostro paese, soprattutto attraverso i viaggi. Quello che invece va attenzionato sono proprio altri virus trasmessi dalle zanzare. E questi altri virus sono virus chiamati di importazione, nel senso che le infezioni vengono acquisite in paesi tropicali solitamente, e le persone poi di ritorno, se infette, possono poi infettare le nostre zanzare. Parliamo della zanzara tigre, che è il vettore di queste altre malattie come dengue e chikungunya. Il livello di attenzione rimane alto perché sappiamo le persone che viaggiano sono sempre di più, e quindi la probabilità di introduzione di questi virus è piuttosto elevata. Per questo, ad ogni caso di dengue si attiva subito la disinfestazione nelle aree interessate per evitare focolai autoctoni come quello registrato lo scorso anno nel Veronese, con decine di casi di chikungunya nell'area della Valpolicella. Probabilmente in futuro saranno sempre più frequenti e quindi bisogna fare molta attenzione a identificare precocemente la loro introduzione e quindi isolare le persone infette in modo che non vengano punte dalle zanzare.